In Sicilia esiste una parola antica che cambia significato a seconda di dove ti trovi nell'isola. Per alcuni indica le olive, per altri i fichi. E la cosa sorprendente è che entrambe le versioni sono corrette. La parola è passuluni. C'è un sapore che appartiene alla memoria della Sicilia occidentale, un sapore che sa di sole, di pazienza e di famiglia. Nella zona di Palermo e Trapani lo chiamavamo passuluni, un nome che oggi forse si sente meno, ma che un tempo era sulla bocca di tutti. I passuluni erano le olive nere, quelle più carnose, conservate con la sapienza antica del sale e del sole. Tutto iniziava in autunno, quando le olive raggiungevano la perfetta maturazione, scure e gonfie. Si raccoglievano a mano, una per una, con una cura quasi sacra. Poi venivano messe in grandi contenitori, alternate a strati generosi di sale grosso, che ne estraeva l'amaro e ne avviava la conservazione. Era un lavoro paziente, un rito che si svolgeva nei cortili, sotto il sole tiepido. Dopo la salatura, le olive venivano stese su larghi cannicciati o tavole di legno. Le nonne, custodi di questo sapere, le giravano ogni giorno, con gesti lenti e precisi, controllando che il sole facesse il suo dovere, asciugandole lentamente fino a renderle rugose e saporite. L'aria si riempiva del profumo intenso, un misto di mare e di terra. Non era solo un modo per conservare il cibo per l'inverno. Era un rito che univa le generazioni, un sapore che non mancava mai sulla tavola, nell'insalata o semplicemente condito con un filo d'olio e origano. Ogni oliva raccontava una storia di attesa e di amore. Ma se ti sposti nella Sicilia orientale, la stessa parola cambia completamente significato. Qui, tra la terra nera dell'Etna e l'azzurro dello Ionio, la storia ha un sapore diverso, più dolce. A Catania, Siracusa e Messina, i passuluni non erano olive. No, per noi erano un tesoro estivo, il simbolo della generosità di fine stagione. Erano fichi maturi, quelli dolcissimi che quasi scoppiano sulla pianta, con la buccia sottile che promette un cuore di miele. I fichi venivano raccolti con il picciolo, un gesto di cura per non rovinare il frutto, e poi messi ad appassire al sole. Era un rito che coinvolgeva tutta la famiglia, un esercizio di pazienza. Spesso venivano stesi sulle reti dei tetti o su vecchie reti da pollaio riadattate. Ogni terrazzo diventava un piccolo laboratorio a cielo aperto. Il sole d'agosto, implacabile e generoso, faceva il resto, baciando ogni fico per ore. In pochi giorni diventavano dolci, morbidi, concentrati di sapore. Una volta pronti, si conservavano per l'inverno, spesso farciti con una mandorla tostata. Un piccolo lusso, il sapore dell'estate che tornava a trovarci nei mesi freddi. Due significati diversi, a seconda del lato dell'isola in cui ti trovi. Ma una sola, profonda verità. I passuluni non erano solo olive o fichi. Erano un rito, un linguaggio condiviso. Erano un pezzo di vita che pulsava nei cortili. Erano le estati siciliane, con il loro caldo implacabile e la loro luce dorata. Il sole che batteva sui tetti, trasformando i frutti in tesori da conservare. Erano le mani sapienti delle nonne, che conoscevano i segreti del tempo e del sale, e rappresentavano quella pazienza antica, quel saper aspettare che oggi, nella fretta di un mondo che non si ferma mai, stiamo lentamente dimenticando. Un tesoro che rischiamo di perdere. Oggi la parola passuluni è sempre meno usata, ma quando qualcuno la pronuncia risveglia qualcosa, un ricordo, un odore, un pezzo di Sicilia. E tu? Sei della Sicilia delle olive o della Sicilia dei fichi? Scrivimi nei commenti da quale città vieni. Vediamo quale passuluni domina davvero in Sicilia.